la stagione del tuo amore non è più la primavera. Erika e la sua grande felicità. Erika, giovane ragazza, non vedente, faceva da segretaria ad un editore, un vecchio editore. Un vecchio editore non vedente, che amava pubblicare dei libri di altri non vedenti come lui. Tra i tanti c'era un vecchio signore di mezz'età che aveva incominciato a scrivere qualche cosa, più per se stesso che per gli altri. Scriveva quelle cose che gli venivano dall'anima, dall'anima che ritrovava in quello specchio e che non rifletteva più la sua immagine, ma solo la sua anima. Questo signore telefonava spesso, era anche forse importuno, questo vecchio scrittore, al suo amico editore, anche lui cieco. E al telefono rispondeva sempre Erika. Erika, giovane ragazza di 23 anni, finì con fare amicizia con questo anziano signore che telefonava per l'editore. E questo, che la trattava un po' come una figlia, vedendo la sua solitudine, la sua amarezza di giovane ragazza di 23 anni, non vedente, che non riusciva a trovare un amore, e con la prospettiva della solitudine, le disse una volta di venire in un suo gruppo di Skype, dove c'erano altri amici e altre persone che avrebbe potuto conoscere. E lei così fece. Ma dopo appena 2 giorni lasciò un messaggio che lasciò basito lo scrittore. Erika diceva di non voler essere più disturbata da persone che avevano equivocata, che avevano cercato di offenderla, che le avevano detto di tutto e di più. E lo scrittore rimase molto imbarazzato e non chiamò più. Avrebbe voluto scusarsi con quella ragazzina che poteva essere sua figlia e non chiamò più. Il tempo passò. Capitò a questo signore di aver scritto un libro in cui raccontava anche dei suoi viaggi della speranza in treno. Questo fu pubblicato e l'editore un giorno lo chiamò, gli disse: guarda, ha telefonato Erika, commossa, e ti manda i saluti. Erika ha detto che oggi è sposata, sposa felice, grazie a te. Erika, tanti auguri di felicità. Sono veramente felice di aver saputo del tuo matrimonio e di esserti stato comunque utile in un certo qual modo. Passa il tempo sopra il tempo, ma non devi avere paura.
ombra corre.